sfogati, piangi Marcella, piangi, piangi. Stavi dicendo dell'infelicità, com'è infelice che uno stava, era meglio quando litigavamo, perché almeno stavamo infelici in due, adesso sono infelice soltanto da solo. Non c'è niente di peggio che stare da soli. Sentito, povera, no, poveracci, povera. Tu, lì tu dopo di voi dire povera, poveraccia, poveraccia, no, no, povera, no, basta, me ne vado, me ne vado. No, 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 rimani qui, resta, resta qua, Spogliati. E lì finisci. No, e poi lei dice, no, ma basta, pianto anche abbastanza. No, raccontaci qualche altra cosa tu. Siamo venuti apposta. Io ho fatto 15 chilometri. Dai. Raccontaci ancora qualcosa. Siamo venuti apposta. Aspetta che anch'io lo devo ricapitolare. Allora, da loro arrivano. Arriviamo, qui. Ok. Tu stai piangendo, sta male, sta male. Di quella cosa, ripeti quella cosa. Dillo quella cosa che hai detto sulle perlomeno, sì, felicità, che io perlomeno prima stavo male. Sì. Perché non è che andavamo proprio d'accordo. No, no. E poi dovevo fare sempre tutto io, a casa, sempre. Certo. E lui non faceva mai niente. No. Però almeno stavamo male in due, certo. Certo. Perché la solitudine, come che dicevi, la solitudine è terribile. Poveraccia, scusate, ho detto poveraccia, basta, io mi sono lamentato pure troppo. Rimani, dici. No, scusate, rimani, dici ancora. Ho fatto 15 chilometri io. 15 chilometri. Racconta qualcosa, raccontaci qualcosa terribile, come hai detto prima. Quella terribile che hai detto che quasi, che piangi tutto racconta il giorno. Racconta quella del letto. Racconta quella del letto. E finiamo la parte.